prima delle vittorie, 4 settembre 2009. Questo è l'anno della 25esima vittoria e siamo qui a raccontarvene la storia. La storia degli eroici ragazzi senza pena che stasera festeggiamo a questa cena. La storia di Nicche e del Martellini, di Francesco e di tutti i cannetini. La storia del trionfo di Capitan Tommaso, di un successo che non è venuto per caso. Anche se ormai da 3 anni ci faceva la bocca, ascende dal giardino con in mano la brocca. Si è vinto senza che ci sia alcun dubbio, ma c'è chi ha voluto fare un po' di struppio, tirando in ballo la solita marea di beghe che erano solo e come sempre tutte seghe. Ci è toccato addirittura farne 2 di feste prima di poter vedere tante faccine meste, con una soddisfazione ancora più grande nel constatare il riempirsi di tante mutande. E sì, che non c'era neppure più un marileno che, come tutti dicono, ci teneva a freno. Forse non era solo lui che ci voleva sconfitti, forse c'era qualche altro nel gruppo dei quitti che voleva leggere il regolamento a modo suo e che quest'anno non ci ha cavato un ragno dal buco. Comunque si potrà dire che si vinca o si perda, che non sarà mai stato lui a portarci merda. Ma ora parliamo della nostra coppia vincente e di due pomeriggi sotto una pioggia battente. Oddio, più che l'acqua a tutte quelle schiere faceva paura il volteggio delle nostre bandiere. Il sorriso radioso e smagliante di Nicche che avvicinava quell'altri al 2 di picche. La maestria di Alessandro senza affanno alcuno che già glielo faceva intravedere un bel digiuno. E col ritmo di Francesco e il suo tamburo il pomeriggio gli si faceva sempre più scuro. Mi fa meglio, eh? Con l'occhio trombino dava lezione da lì come ha sempre insegnato Mastro di B. Perché si sa che lo sguardo spermatico della vittoria è di sicuro un bel viatico. Infatti, se guardavi verso le sedie della giuria, sotto apparecchie vedevi pozze da portar via. Noi, non era per l'acqua venuta giù, ma ci sono cisti e un si può dire di più. Aveva principiato il borgo e manco malino, ma non sono mai stati grandi alfieri da giardino. Dopo noi fu il turno dei giovani del Prato, che a sbandierà non hanno ancora imparato. Alla fine toccò ad un bravoni del castello, ma il verso di sbandierà non era neanche quello. E la pioggia, presa come in toppo, fecero rimandare tutto alla domenica dopo. È vero, qualcuno si incazzò anche fra noi, ma se era sicuri, a vincere ci si pensava poi. I quitti presero d'assedio il nuovo nominato, cercando di far casino dentro al comitato. Volevano rifare il Barbarossa a fine estate, ma come si diceva, erano queste le cazzate. Fermo e deciso fu il presidente Pone nel saperli riportare dunque alla ragione. Superato poi di slancio questo subbuglio, fu aggiornata la questione alla prima di luglio. Oddio, mica tutto c'entrò in qualche testa di chi non voleva più venire a fare la festa. Un corteo più lesto e corto del normale ci riportò alla cima delle frondose scale. Si riprese perciò da dove si era smesso col sorteggio che restò anche lo stesso. Due discorsi per imbonire la gente d'ogni dove, sperando che anche ora non si rifaccia piove. Stavolta fatti solo in italiano, meno male fosse stato quello a far venire il temporale. Poi dissero che il Prato sarebbe stato assente, ma furono in parecchi a non accorgersi di niente. Quindi ritoccò al borgo a far da prologo, stavolta però non c'era più lo strologo. I nostri poi fecero meglio della prima pensione e così venne il momento della carta carbone. Il primo Barbarossa giocato di luglio regalò a tutti un grandissimo abbaglio. Vedemmo i vincitori del tempo che fu fare qualcosa di poco rosso e di troppo blu. Senza vergogna e con qualche imbrattata
provonno a copiarci tutta la sbandierata. Che signorilità, che bravitù e che finezza nel volerci deliziare, dico tanta pochezza. Ma se si è corretti, le cose vanno per verso, così noi si è vinto e quell'altri hanno perso. La gioia e l'esultanza son dal nostro lato e da quell'altra le maledizioni per il fato. Sì, perché a loro va sempre bene l'estrazione, però quest'anno non hanno fatto un figurone. Volevate forse un pomeriggio più bello che annientare i campioncini del castello? Più che non vedete in giro niente di verde, che non sono nemmeno venuti per un perde. Ma non si è visto neanche alcun pollice verso, mi sa che forse quest'anno hanno perso. E nel pomeriggio sempre più tinto d'azzurro, la mestizia era compagnia per ogni buzzurro. Castellani e Prataioli vagavano con l'assillo, che Luniere aveva rivinto il gran vessillo. E dunque Nick vincitore per la terza volta, il Martellini e la soddisfazione se l'è tolta, Franceschino le ha finalmente fatto il bisse e Capitan Tommy il successo lo predisse, perché lui era sicuro di quel che aveva detto, al punto di aver comprato anche il biglietto. Riportato in trionfo fin nel quartiere più bello sulle spalle del nostro fiore novello, senza toccare col suo passo quelle scale, perché noi se diamo la parola vale. E Luca ci ha fatto qui. E la sbandierata di piazza fatta col cuore, col Castellano solo a far da spettatore. I verdi fuggiti con sì grande sgomento dal lutto non riaprirono nemmeno l'accampamento. I cannetini tutti in piazza a darvi cotto, che uno se siete bravo è il nostro motto. Bevendo dalla brocca non il vino ma lo spritz, manco si fosse stati tutti clienti del Rizze. Poi di forza allo stand, perché c'era già il pienone di gente che voleva festeggiare col nostro dragone. Coi canti proseguiti fino a notte fonda, domandando, c'è sempre la tonda? Grazie, grazie. Bravo! Uno scritta io, Un saluto anche a Marchino e Costa, i figli scudieri preparatisi senza sosta. A Ricca e a Mirko, i nostri tiratori, sconfitti solo dai borgaioli vincitori. Al Cingo e ha fatto il capitano per la gara, al nostro paggio Fabio e alla dama Lara. Al Bernazzi, bravo e fiero portastemma, a Guido, rappresentante di Gran Flemma. Ai Cittini, vestiti da paggetti e damicelle, che fra tutti erano i più fieri e le più belle. A tutti quelli molturati in questi giorni, perché a nessuno vogliamo fare scorni. Al Citto e Pippo, fornitori di spumante, non prima e non poscia, ma durante. Alle donne tutte della nostra cucina, divenuta ormai una mensa sopraffina. A Fiorenzo e Deppe, che stanno ai giochi, facendo finta anche loro di essere buoni. Al Dine e al Deno, che allenano i draghetti, perché il futuro sia da cannetini perfetti. A chi guida in modo giusto i nostri cuori, col compito e l'onore di essere i priori. A tutti noi, popolo fedele, all'aureo drago, che di soddisfazioni non sia mai pago, che ci colora la vita d'azzurro e di bianco, perché di divertirsi non è mai stanco. Noi le feste si fanno anche quando si perde, perché mia siamo vestiti di rosso o di verde. Noi siamo quelli del più grande quartiere e ve ne promettiamo tante di queste sere. Al fin giunto è il momento delle scuse a chi si è visto le sue speranze illuse. Di qualunque colore sia il loro razzo, scusate tanto, non ce ne importa un cazzo. Lasciamo spazio ora alla lotteria e premiazione, sperando di avervi fatto rivivere un'emozione. Qualche rima forse è un po' sforzata, ma tutto è ammesso in questa serata. Qualcuna forse è un po' zoppa. Di scuola, lo sapete, non se ne è fatta troppa. Un grazie dunque ad ogni cannetino e anche un altro anno vincenti in giardino.